Musica Bella a tutti ragazzoli e benvenuti in questo nuovo video Io sono Maullo941 e oggi siamo su un altro di quei giochini stupidi tipo Slitherio Questo si chiama Agario signori miei Agario Invece di essere, ovviamente lo conoscerete tutti questo gioco Me lo mangio, me lo son mangiato subito, bello così No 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 il tirano sauro mi sa mangiare Allora qual è la differenza con il serpentello dell'altro giorno? Il serpentello dell'altro giorno era appunto un serpentello Lo dice la parola stessa In questo caso siamo una palla che mangia altre palle E che deve evitare di mangiare, di essere mangiata da altre palle E che cazzarola è questa cosa qua enorme a fianco a me Mamma mia ma qualcuno, alcuni sono proprio esagerati Occhio occhio via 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 Allora però non sembra la gara e questo è importante A destra signori miei c'è la classifica In questo momento siamo settantanovesimi Riuscissimo ad arrivare No no questo non riusciamo a mangiarlo No se l'è mangiato lui mannaggia ma voglio mangiare io Siamo arrivati al limite della mappa Questa cosa non va bene cerchiamo di rientrare Riuscissimo siamo settantacinque Guarda che piccolino questo Vieni qua piccolino che ti mangia tutto Vieni qua cucciolo vieni qua E dai fatemelo mangiare uno Fatemelo mangiare uno No non mi fanno mangiare nessuno Dai ti posso mangiare ti posso mangiare Ti posso mangiare dai che ti mangio dai che ti mangio Comunque in questo momento in classifica No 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 Ok ragazzoli siamo ripartiti Siamo di nuovo novantesimi Purtroppo devo fare dei tagli drastici A fine e inizio di ogni partita Perché non immaginate la pubblicità che c'è nel menu Il tirannosauro Nel menu per partire in questo gioco C'è una pubblicità che ovunque C'è un spazio del computer è occupato da pubblicità Quindi non volendo fare chissà che cosa Dico quella pubblicità la dobbiamo nascondere Dai dai prendi la Prendi poi mangia di la terra Mangia di la terra Ti mangio terra Sapete mi sento In quei film polizieschi In cui c'è la polizia che insegue Il malvivente Ecco noi siamo la stessa No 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 Riusciamo a mangiarci Mamma mia che siamo messi male Siamo stretti Stiamo stretti malissimo Ripartiamo Siamo 89esimi raga Il nostro record è stato fatto poco fa Ed eravamo 78esimi Può essere? Può essere sì Sì Se non sbaglio eravamo 78esimi Dai dobbiamo cercare di fare il record Non sto facendo dagli signori miei Perché diciamo il gioco è carino così C'è più confusione rispetto a Slither Io Non c'è molto No volevi mangiarmi Ok ci siamo ragazzi Siamo ripartiti Siamo di colore rosso Siamo 104esimi in classifica La cosa carina è che se avvicino il mouse Lui si ferma completamente Si ferma si blocca Si allontana il mouse Lui parte Di una partenza che neanche Toretto Che Toretto spostati Ci facciamo il miglio in un decimo di secondo No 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 Il tirannosauro Dobbiamo stare lontano al tirannosauro Il tirannosauro è una cosa brutta Riusciamo a uscire da questa zona Siamo ancora piccolini Per giocare con questi qua Che sono più grossi Non dobbiamo giocare con i bambini più grossi di noi Dobbiamo giocare con i bambini della nostra età Riusciamo a trovare qualche bella pallina da mangiarci Dai dai No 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 Allontanati Allontanati Siamo 83 Raga 85 Purtroppo la classifica si fa sempre aggiornando Dai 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 Allora l'obiettivo è arrivare magari al cinquantesimo posto in classifica Raga Mamma mia che grosso questo Allontanati velocemente da questa zona Che è questa motocciappa Senza problemi Siamo 81 Siamo 72 Guarda che carino questo Che carino Vieni qua Vieni qua Faccia buffa Vieni qua Purtroppo più si diventa grossi ragazzi miei Più si diventa lenti Però ci sono dei trucchi Che sono tipo quelli di poter sdoppiarsi Solo che io non li so fare Non li so fare E non li so fare Dai dai che te magno Dai che te magno Vieni qua Vieni qua Dai abbiamo fatto il trenino Io ti mangio Dai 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 Mi mangio quello Mi mangio quello Mi mangio quello No mi mangio nessuno Che qua mi mangiano loro Siamo 71 Signori miei 71 In classifica Dai vieni verso di me Vieni verso di me No mi ha driblato come Cristiano Ronaldo Praticamente Impressionante Eccolo No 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 Allora ho un obiettivo Dai voglio Un obiettivo Andiamo via di qua Velocemente raga Oh mi sono mangiato quello Uno l'ho mangiato raga Siamo 65 Siamo 65 Allontaniamoci dal T-Rex Che non mi fa per niente simpatia 69 No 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 Ok Siamo ripartiti Questa volta siamo al colore arancione Siamo 100 In classifica raga Il nostro record Del 69 Se non sbaglio Il nostro record Del 69 Mamma mia Ma questi da quanto giocano Per essere così grossi Ma da quanto stanno a giocare Questi Cioè ma devono avere Due occhi Che sono una cosa paurosa Cioè stanno attaccati dal computer No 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 Stanno lontano Dalla volpe investigatrice Via Anche da qui Via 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 Driblady Driblady Scappa velocemente Scappa velocemente Ok Guarda che grosso Questo a destra Impressionante 79 70 Riusciamo sempre ad arrivare Al 79 Posto Questo è interessante Dobbiamo L'obiettivo è 68 Raga Siamo molto vicini Al record Tipo canzi Dai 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 Magna di tutte ste palline 70 70 Dai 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 Mangiati tutte queste belle palline Ok 65 65 Allontanati da qua Che stanno a fare la guerra Guarda quant'è c'è nell'ha Dai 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 Mangi tutte ste palline Mangi tutte ste palline Bella così Mannaggia Siamo piccoli Però la volpe Ce la possiamo mangiare La volpe la possiamo mangiare Che però No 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 Niente La volpe non si è voluta A far mangiare da noi Si farà mangiare da qualcun altro Riusciamo ad andare vicino A questo 58 Raga 51 50esimi Il nostro record di arrivare al 50esimo posto signore me Il nostro record di arrivare al 50esimo No Di nuovo 60esimi Come 60esimi Perché mi fa sali e scendi in questa maniera drastica Dai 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 Riesca a mangiarmene uno di quelli No La mosca La mosca La mosca La mosca Dai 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 Porca miseria Scendi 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 E' tutto un gioco di scendi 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 Sali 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 Però non riusciamo No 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 Via Vedete c'è anche questa persona dello sdoppiamento Se tu riesci a sdoppiarti Te li puoi mangiare tanti In un colpo solo Ma io non so come ci si sdoppia Siamo 55esimi raga Siamo 55esimi Niente male Niente male signori miei Niente male 55esimi Siamo esplosi signori miei Perché siamo esplosi Siamo passati in mezzo a una nuvola verde Siamo esplosi Ma porca di una paletta ambriaca Però siamo 40esimi 38esimi 38esimi Dai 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 Torna tutto indietro La mia scia Cortesemente me la rimandi via Siamo 37esimi raga Zitti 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 E questa partita sta andando bene Siamo 37esimi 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 Riusciamo a mangiarci No No Pensavo di riusciermelo a mangiare Quello No che cosa triste Che cosa triste Siamo tornati 90esimi Mamma mia Mamma mia Che cosa triste Speravo di riuscire a mangiarmelo quello Invece No no zio No no Che cosa triste Ragazzi a me è stato bellissimo Sdoppiarmi in quella maniera Riesco a esplodere di nuovo in quella maniera No Non riesco a esplodere in quella maniera Via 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 85esimi Dobbiamo risalire la china raga Dobbiamo risalire la china Dobbiamo riuscirci Dobbiamo riuscirci Per onoro o per la gloria Per onoro o per la gloria Per entrambe le cose Dai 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 Via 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 Cambia zona Vai qui al limite della mappa Mangiate tutte ste palline Bravo così Nessuno ti vede Nessuno ti calcola E tu mangi l'impossibile 74esimo Via Stai lontano da questi Là c'è un ragno Che sta fermo E ce la mangiamo Bello così Evitiamo un attimino Le queste di qua Riusciamo a star lontano Dai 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 57esimi 57esimi Buono così Buono così Mamma mia Siamo morti Ultimo tentativo ragazzoli Ultimo tentativo Siamo con la palla blu questa volta Questa volta la palla blu E siamo morti subito Ok Quello prima non è mai esistito ragazzoli Ultimo tentativo è questo Ultimo tentativo è questo Siamo nuovamente la pallina blu Come poc'anzi Via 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 Mamma che dribbling Che abbiamo fatto No volevi mangiarmi Ma non mi mangi Non mi mangi zio Allora ho scoperto che con W Possiamo dividere il nostro corpo Il nostro corpo E quindi esplodere più massa Per cercare di mangiare qualcuno Quindi io tengo premuto W Vediamo se ci riusciamo Prima dobbiamo diventare qualcuno Di un po' più grosso Signori miei E poi vediamo se Se riesco a A mangiarmi qualcuno Vediamo se riesco a mangiarmi qualcuno Stai lontano da qua Stai lontano da qua Dai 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 Ottantaduesimi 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 Gira di qua Gira di qua Vai Magna di questi Stai lontano da questi Che hanno lo stesso Lo stesso nome Ma hanno due skin diverse Come cazzo lo fanno queste Avere due skin diverse Stai così Bravo Bravo Risali velocemente Risali Risali Via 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 Vai veloce Vai veloce Vai veloce Quello si può mangiare Si poteva mangiare Ma me l'hanno fregato Mamma mia Che grosso questo Mamma mia Che grosso questo Via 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 Ripartiamo in un'altra direzione Saliamo di là Saliamo di là No No Là c'è uno scontro Fra titani e ragazzoli Noi siamo Sessantasettesimi Sessantasettesimi Da notare che Quando noi diventiamo Più grossi Praticamente Le palline Sono sempre più piccole Il ragno Riusciamo a mangiarci Il ragno Vieni qua Vieni qua Ora in teoria Se io mi sdoppio Questo dovrei riuscirmelo a mangiare No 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 Niente Se lo mangerà qualcun altro Io devo girare attorno a questo Che non si deve accorgere Mi devo salire E andarmi No E' finito Va bene ragazzi Vi ho detto questo Io vi ringrazio Per aver parteciato a questo video Per aver visto questo video Per i like Per i commenti E per i suggerimenti Se volete qualcun altro Di questo episodio O qualcun altro Di questi giochini stupiti Fatemelo sapere nei commenti Noi ci vediamo sempre qui sul canale Per qualche altro contenuto E qualche altra situazione Da affrontare Detto questo ragazzoli Buon continuamento di giornata Ci vediamo sempre qui sul canale Bella raga Ciao Mi faccia magna Va bene ragazzoli Detto questo Io vi ringrazio Per aver parteciato a questo video Per aver visto questo video Per i like Per i commenti E per i suggerimenti Se volete qualcun altro Di questo episodio O qualcun altro Di questi giochini stupiti Fatemelo sapere nei commenti Noi ci vediamo sempre qui sul canale Per qualche altro contenuto E qualche altra situazione Da affrontare Detto questo ragazzoli Buon continuamento di giornata Ci vediamo sempre qui sul canale Bella raga Ciao Me faccio magna Ciao